Ragazzi, oggi abbiamo una lavorazione coi fiocchetti da dover fare. Abbiamo un bel lowrider degli anni 70, del 79, di importazione ovviamente. Il cliente ci ha chiesto di poter tornare a utilizzarlo per strada, quindi dobbiamo revisionarlo, portarlo a revisione. Il problema del portarlo a revisione, tolto che è una moto tutta modificata, ma va bene che non c'è storicità a riguardo, quindi non abbiamo ancora grossi problemi nel fargli passare la revisione, perché è una moto che nasce già sprovvista di frecce, di tutte luci, lucette, lucine, un po' come le Vespe degli anni 70. Il problema è che è una moto che non frena, zero, non frena un cazzo. Quindi dobbiamo andare a rimettere a posto. Per rimettere a posto ovviamente la vedete che ho già iniziato a smontare qualcosetta. Ho già tirato via le pastiglie, infatti c'è la pinza freno che è a penzolone. Abbiamo già aperto la pompa del freno posteriore per vedere cosa ci serviva e smontato la pinza freno posteriore per capire cosa ci serviva. Abbiamo già ordinato i ricambi, sono già arrivati i ricambi, quindi possiamo iniziare a farla. Vi vorrei solo far vedere cosa abbiamo trovato all'interno del freno. Questo, ragazzi, non è olio, è la guarnizione che c'è qua, che è una guarnizione in un materiale particolare, semigomma, ma non è neanche gomma, che è talmente vecchia si è sciolta. Si è letteralmente sciolta e è andata a rompere le scatole alla pompa. Quindi in questo caso qua, per tornare a farla funzionare, vi porto con me per andare a revisionare l'impianto dei freni davanti, e sarà quello con quale partiamo. L'impianto dei freni posteriore, abbiamo trovato anche un piccolo problema. Chi ci ha messo mani precedentemente gli ha messo un tubo del freno sul posteriore che non sono quelli aeronautici, quindi quelli rinforzati, ma solo un'anima di Teflon, e vi faccio vedere anche, non va assolutamente messo quel tubo perché è super rischioso, e quindi vediamo di rimetterla in quadro. Come ultima lavorazione gli andiamo poi a cambiare le ruote. È stato difficilissimo trovare le ruote di questa moto qua, infatti abbiamo cambiato un pochettino stile, non abbiamo più una Shinko del genere, ma abbiamo una semitassellata davanti, non starà male sicuramente, e gli facciamo un bel tagliandino. Ma che cazzo faccio con questo? Andiamola a mettere a scolare. È un po' di merda dire che dentro c'era. Abbiamo il nostro bel gommino, abbiamo giusto un po' di porcheria all'interno e abbiamo la nostra bella molla. Quindi adesso andiamo a dargli una bella lavata e vediamo come rimane. Ok, direi che ci siamo. È tornata nuova, limpida, a posto. Quindi a questo punto direi possiamo trasferirci sull'altro banco. Andiamo a rimontare tutto. Allora, qua abbiamo pompa posteriore. Vediamo babbo cosa ci ha portato. Kit revisione pinza, la vaschetta. Questa qua è la guarnizione che vi dicevo. Col gommino, con questa gommina qua che si è sciolta. Tappino nuovo, freni davanti, freni dietro. Questo qua è il filtro della pompa. Come fanno tutti. Questo va montato sulla molla. Questo qua è solo l'OR che serve a non far uscire l'olio all'interno della pompa, dell'innesto. Quello che fa realmente tenuta è questo gommino qua, che è fatto conico. Cosa succede? Nel momento in cui andiamo fisicamente a fare questo movimento con la leva, quindi a pompare, lui per far la tenuta, più aumenta la pressione, più tende a dilatare. Più dilatando non troverà sfogo all'interno della pompa, più raschierà contro le pareti e mi darà una maggior tenuta. Abbiamo dato una bella sistematina, quindi possiamo andare a rimontare tutto. A few moments later. Ok, ci dovremmo essere. Andiamo a revisionare la pinza davanti. Pinzone. Qua ragazzi è male. Qua dobbiamo andare in sabbiatrice e ci vediamo al momento del rimontaggio. Quindi abbiamo pinza a posto, pompa a posto, possiamo già andare a spurgare davanti. Allora, quando andate a montare le pastiglie dei freni dovete fare molta attenzione di non avere, io infatti li ho lavati, di non avere guanti sporchi d'olio, perché se sfortunatamente avete il pollicione sporco d'olio, l'indice, e andate sulla ceramica, questa è poi una pastiglia di freno da buttare via, non c'è più modo in alcun tipo di riprenderlo. Lei è in asse, mettiamo l'altra. Bel cretino, perché mentre avevo la pinza smontata potevo tranquillamente cambiare la ruota. Quindi, visto che non abbiamo ancora fatto lo spurgo, non abbiamo ancora fatto niente, ritogliamo un attimo la pinza, tanto non è chiusa, è solo avvicinata, e cambiamo già la ruota, così almeno rimane un lavoro fatto. 15 cavallettino e andiamo a smontare la ruota.
ruotina montata. Cazzo, sarà la prima volta che infilo il perno e entra senza problemi. La difficoltà di queste moto vecchie è che non erano state concepite per accomodare la vita dei meccanici, erano state concepite per funzionare, punto. Che poi bisogna fare un po' di fatica perché ci sono 1000 spessori da inquadrare, 1000 cose da... Questo non gliene fregava niente una volta, bisogna fare le cose punto e basta. Quindi, montata la ruota, andiamo a tirare giù la moto e rileghiamola perché mi fa una paura fottuta. Dove ci sarà da ridere? Sarà poi montare la ruota dietro. Ancora con la catena, ho già visto che è piena di grasso, ma piena. Abbiamo chiuso la pinza, dobbiamo chiudere il raccordo del freno, montiamo la pompa e proviamo ad andare a dare una spurgata. Olio. Ovviamente in questo caso qua mettiamo tranquillamente un olio DOT 3 o DOT 4 che possa essere. Sapete che forse davanti lui pompare sta pompando bene, spurgare sta spurgando bene, aria nei tubi non ne vedo, quindi a questo punto proverei a fare la prima prova, a riempire il circuito. Allora, non è male, abbiamo ancora una bolla d'aria da qualche parte, però essendo che abbiamo tutto nuovo ci sta, dobbiamo far muovere un pochettino la moto, quindi io direi andiamo a chiudere questa parte. Quando facciamo il giro su strada con le vibrazioni rientriamo e diamo ancora una super iper mega spurgata. Nel caso del freno posteriore, ragazzi, abbiamo un bel disastro in atto perché hanno deciso di montargli, come vi dicevo, e sono semplicemente un tubo in teflon dove dobbiamo assolutamente cambiarlo, non possiamo lasciarlo così. In più abbiamo il tubo del freno posteriore che è in condizioni non pietose di più. Seguendo il tragitto originale del tubo, lui mi va a sfregare contro gli ammortizzatori e a forza di ammortizzare si va a lacerare. Quindi io direi, visto che ci siamo, sventriamo già tutto l'impianto del freno, lo togliamo, così possiamo mettere a scolare la pinza e revisionare la pinza. Dobbiamo revisionare solo la pinza perché la pompa davanti l'abbiamo presa nuova. Duma. Allora, visto che dobbiamo andare al ricambista, prima di andare al ricambista smontiamo ancora la pompa. Anzi, facciamo così, iniziamo a toglierci un po' di merda, facciamo già la ruota dietro. Posso dirvi una cosa in confidenza? Minchia quanto mi sta sul culo fare le gomme alle moto. Mamma mia, è proprio lungo, ci guadagni un cazzo. È proprio una rottura di palle. Vabbè, dobbiamo farlo. Siamo caldi, siamo calienti, siamo nel chill. Andiamo a togliere le ruote dietro, dobbiamo alzare la moto a dismisura. Questo qua in verità si potrebbe anche non togliere, ok? Non c'è scritto da nessuna parte che devi toglierlo, però nel momento in cui deve andare a rimettere la ruota, ritirarlo su, vabbè, facciamo così. Vi faccio vedere. Vediamo di capire quanto si fatica e vi faccio vedere invece togliendolo cosa si riesce a fare. Martello di gomma? Sì. Ah no, cazzata. Su queste qua ci passi bene. Quindi tu coppiglia, fatti un po' di cazzi tua, per piacere. Ora, il problema è che questa moto è particolarmente bassa. Quindi cosa succede? Per far uscire la ruota devo letteralmente impennarla, ragazzi. Devo impennare la moto. Secondo me questa qua è l'altezza giusta. Attenzione, parto le scommesse. Wow! Guarda che roba. Guarda. Oppa! Ragazzi, siamo perfettamente allineati con il nostro destino. Siamo qua e non dovremmo essere da un'altra parte. Ci vediamo a ruota montata. Allora ragazzi, gomma tutta pelucchiosa, bella montata. Però mentre montavo la gomma mi sono accorto di un problema abbastanza grosso. Guarda, a tutti i dadi lenti. Con una trasmissione a catena bisogna andare a fare un controllo molto più dettagliato su tutto, che in questo caso qua me ne sono accorto mentre montavo la ruota, ma intanto vado sempre a controllare i bulloni del tiraggio della puleggia e o della corona. Perché? Perché con la cinghia capita raramente di dover andare a riprendere. Con la catena purtroppo può succedere. In questo caso qua trovarli tutti e 5 lenti è strano, anomalo, quindi vuol dire che da un po' che il proprietario non fa un po' di manutenzione come si deve, ma quello lo sapevamo già perché me l'aveva detto. È vero che qualche anno che non fa niente, però è anche qualche anno che non viene controllato, quindi guardiamola. Allora, ci siamo lasciati praticamente ieri che dovevamo rimettere a posto la pinza. La pinza
l'abbiamo sistemata, richiusa, a posto. Gli abbiamo fatto anche una piccola modifica sul foro di ancoraggio, perché come vi ho fatto vedere, la pinza quando è andata messa col suo raccordo originale andava praticamente qua e sfiorava l'ammortizzatore. Gli ho fatto una modifica che mi è già capitato di fare in passato, quindi sono assolutamente sicuro di quello che è questa lavorazione, dove al posto che metterci il suo classico filetto conico abbiamo messo un occhiello classico, gli abbiamo tolto la conicità perché gli ho ripassato la punta del trapano, gli ho rifatto il filetto giusto come si deve, in modo tale che non va più a dare fastidio l'ammortizzatore. Ora andiamo a rimontare anche qua la pinza posteriore con i freni nuovi, andiamo a ancorare i vari tubi, cambiamo la pompa davanti, tagliandino e poi basta. Voi avete visto qualche minuto di video? È 2 giorni che ho davanti a questo moto, 2 giorni. Ok, la pinza l'abbiamo montata e possiamo andare a montare la... Ui, dove vai? La pompa, ragazzi. Pompetta nuova, per il prezzo che aveva abbiamo cambiato direttamente tutta la pompa. Parti sul pulito, poi parti sul tranquillo, quindi andiamo a smontare. Ieri hanno detto che sono il one man shot. Henry! Cosa sono io? Ma non è one man shot, è one man show. Allora ragazzi, vi ho risparmiato tra virgolette la rottura di scatole per quel che riguarda lo spurgo. Ora ristaffiamo tutto, facciamo il tagliandino e dovremo essere più che in bolla, ragazzi. Si riesce a contare i battiti. Erano altri tempi questi, erano altre moto. Allora, 2 nozioni molto importanti per questo tipo di motore. Hanno il problema del motore più basso rispetto al canister dell'olio, alla tanica dell'olio. Il serbatoio dell'olio, che è questo qua dietro la batteria, perdonate la batteria al litio, ma il cliente l'ha messa così. Strano che non si sia bruciata ancora, perché in verità lui regola in maniera molto grezza le batterie litio, in bisogno di assoluta precisione. Però finché funziona, mi ha detto che 3 anni che ce l'ha, sta funzionando. Non tiriamo via. Il problema è che il serbatoio dell'olio, che è esattamente questo qua, ragazzi, è collegato direttamente tramite la tubazione alla pompa dell'olio stessa. Se dobbiamo fare della manutenzione o anche solo un controllo del livello dell'olio, prima la dobbiamo far girare, la facciamo scaldare bene. Infatti è stato in moto penso una decina di minuti. Sono sicuro che tutto l'olio che c'era all'interno del motore è ritornato all'interno della sua vaschetta dell'olio, della vasca dell'olio, e così so che l'olio che andrò a togliere sarà fisicamente l'olio per il cambio dell'olio e non solo una piccola parte, perché seconda parte all'interno del motore. Cosa succede? Altra piccola nozione: se io vado a motore freddo e fermo da settimane, quindi ho all'interno del motore ho più olio del previsto, perché ovviamente è sceso, come abbiamo detto, dalla vaschetta dell'olio, è sceso dentro il motore. Quando vado a svitare il tappo dell'olio, io non tolgo l'olio dal motore, io toglierò sempre solo l'olio dalla vaschetta. Andando a scolare l'olio, scolerò 1,5 litri, sto dicendo numeri a caso. Se io ne tolgo 1,5 litri su 2, nel momento in cui andrò a rimettere l'olio, io qua lo metterò a livello, quindi secondo la stina, secondo il suo livello corretto e quant'altro. Cosa succede? Io qua ho messo l'olio, ma io ho ancora dell'olio all'interno del motore. Mettendolo in moto, lui si fa il suo giro, il suo calcolo e quant'altro. L'olio che ne ha di più me lo ributta all'interno del serbatoio. Il problema è che il serbatoio è già a livello massimo, quindi dopo magari 10 minuti che io sto usando la moto, l'ho fatta girare per fare il livello dell'olio, controllo l'olio e dico cazzo, la moltiplicazione dell'olio, ho più olio del previsto. No, hai più olio perché purtroppo non l'hai fatta girare prima, non l'hai fatta scaldare prima, l'olio non ha avuto modo di ritravasare, ritornare da dove è partito, e in automatico, andando poi a rimetterla in moto, svuotandosi il motore, riempiendosi una vaschetta che era già piena perché tu gli hai già messo l'olio nuovo, rischi di avere troppo olio. Il problema dove sta? Sta che è vero, lo puoi aspirare, ma attenzione, tu hai messo 2 litri di olio nuovo e un buon mezzo litro te lo sta ributtando lei di olio più sporco, perché all'interno del motore dove c'è più la sporcizia. In questo caso qua rischiamo, tra virgolette, di andare a contaminare in maniera eccessiva l'olio che è già nuovo. Fatela girare una volta che è calda, ma non deve essere bollente, bastano 10 minuti, anche al minimo, tanto hanno già parecchia pressione dell'olio. Lei spurgherà l'olio che non riesce a sfiatare, a far tornare indietro, rifarà tornare indietro l'olio che gli serve. Da lì in avanti potete fisicamente andare a aprire tutti i tappi e fare il cambio dell'olio. Tolto questa nozione che era molto importante, prendiamo la vaschetta dell'olio, possiamo mettere anche a posto il cavalletto, tanto non ci serve più, e facciamo fisicamente il cambio dell'olio. Ok, abbiamo scolato l'olio, tra l'altro mezzo problema sul tappo dell'olio, ma va bene, abbiamo risolto. Andiamo a mettere l'olio con livello a traboccaggio tramite il suo foro. Andiamo dall'altra parte, iniziamo a scolare l'olio della primaria, ragazzi. Tolto il tappo, non si vede, ma non ha un filo d'olio. Zero di zero. Porca merda, sta primaria stava funzionando a secco. Tra l'altro qua
Ho fatto un bel lavorone che al posto di mettere la guarnizione mi ha messo squintalate di pasta nera. Anche qua Silicolator è intervenuto, ma lo lasciamo così perché il cliente non vuole ripristinarlo, quindi ci facciamo gli affari nostri. Primaria a posto, direi venite con me che facciamo l'olio motore in questo momento. Ah, almeno olio motore ce n'è. Andiamo a cambiare il filtro dell'olio, chiudiamo il tappo di scarico dell'olio motore, facciamo un livello, mettiamola in moto e andiamo a provarla. Ok ragazzi, se Dio vuole ce l'abbiamo fatta, abbiamo finito anche questo lowrider. Fateci sapere se vi è piaciuto, lasciate un like e iscrivetevi al canale soprattutto. Ciao ragazzi, alla prossima lavorazione.